Sei ancora in ritardo? Cosa ti è successo questa volta? Capo, non mi crederà mai! Wow, come riesci a volare? Perché sto su una volante! Ma non doveva venire a cena con noi anche il nostro amico Papero? Guarda che c'è! Mario, da quando indossi il perizoma? Da quando mia moglie ne ha trovato uno in macchina e le ho detto che era mio! Prosciutto, mi ami? Sì, sono cotto! Mio marito vorrebbe chiamare il bambino come suo nonno Rosario, io come mio nonno Marino! Chiamatelo Rosmarino! Usciresti con una mia amica francese? No! Ok, Peugeot per te! I signori hanno un tavolo? No, non lo abbiamo portato! Lei da che parte mangia meglio? Mi trovo bene, alla trattoria da Mario! Pratica qualche attività pericolosa? A volte contraddico la mia fidanzata! Quante volte mi hai tradito? Oggi o in generale? Quanto corrisponde un anno, Luce? Facile! Ha sei bollette Enel! Signore, voglio sposare sua figlia! Sono venuto a chiedere la sua approvazione! Ha già visto sua madre, ovvero mia moglie? Sì, ma preferisco sua figlia! Piacere, Alessandro! Piacere mio! Ah, come il formaggino! Come mai il tuo corpo è a forma di dolce natalizio con mandorle? Perché sono un torone! Cameriere, stasera era tutto salato! E ancora non hai visto il conto? Vieni a pranzo da me oggi? Sì, grazie! Però ti avverto, noi preghiamo prima di mangiare! Cavolo, cucinate così male? Ma se i pittori fanno gli autoritratti, i falegnami fanno le automobili? Cosa stai facendo sul bordo del palazzo? Sto cercando di fare la cacca, ma senza una macchina sotto non ci riesco! E' vero che sei un tubo molto intelligente? Cosa? E perché? Perché sei un gasdotto! Salve, chiamo per un censimento! Come si chiama lei? Adamo! E sua moglie? Eva! Ahah, ma che coincidenza! Per caso vivete insieme al serpente? Sì, viviamo con mia suocera! Chi ha fatto fuori Kenny? Il Grinch oppure Babbo Natale? Io non sono stato! Ho la spara insanguinata? Perché stavo tagliando gli elfi! Kenny era buono! Non l'avrei mai fatto fuori! Ciao amiche e amici! Quest'anno per Natale regalate o fatevi regalare il libro Sfida all'ultima battuta! La risata è il miglior dono! Buone feste! uto ultima 혁ただ Buone feste! Buone feste! Grazie a tutti